4 laboratori d'analisi e 8 farmacie nella Sicilia occidentale sono stati multati dai carabinieri del NAS di Palermo per le violazioni sul mancato rispetto delle norme anti-Covid. Nel corso delle ultime settimane sono state controllate 56 strutture, 4 laboratori di analisi, uno in provincia di Palermo, 2 in provincia di Trapani e uno in provincia di Agrigento, e 8 farmacie, 4 nel Palermitano, 3 nel Trapanese e una nell'Agrigentino. Sono state elevate sanzioni complessivamente per 15.000 euro. I titolari sono stati segnalati alle procure. Ai laboratori sono stati contestati la non corretta identificazione e registrazione nella piattaforma informatica regionale dei dati dei soggetti sottoposti ad analisi e la mancata adozione di idonei dispositivi di protezione durante l'esecuzione dei test antigenici rapidi per la rilevazione del Covid. Le farmacie e parafarmacie sono state multate per aver eseguito ai minori test rapidi per Covid senza aver fatto preventivamente sottoscrivere il consenso informato ai genitori e ancora per averli eseguiti senza le modalità previste dal protocollo d'intesa. Alcuni farmacisti sono stati multati per aver dispensato farmaci con obbligo di presentazione della ricetta a pazienti sprovvisti della prescrizione medica, omessa detenzione di farmaci medicinali obbligatori e violazione dei doveri di custodia di farmaci ad azione stupefacente. Sono stati posti sotto sequestro amministrativo.